Il 22 marzo si celebra la giornata mondiale dell'acqua per sensibilizzare l'opinione pubblica sull'importanza di un uso corretto di questa risorsa vitale e proprio in occasione di una giornata così importante si è tenuta a San Daniele un'iniziativa organizzata dal Patto per l'Autonomia e dedicata al tagliamento e alla tutela del re dei fiumi alpini proprio nei mesi in cui si sta continuando a discutere della sua messa in sicurezza senza impattare troppo sull'ambiente. Come Patto per l'Autonomia abbiamo pensato di celebrare la giornata mondiale dell'acqua qui a San Daniele, vicino al fiume Tagliamento, perché pensiamo che il Tagliamento sia molto più di un corso d'acqua, sia un bene comune che appartiene al Friuli e all'umanità intera. Crediamo anche che l'obiettivo di mitigare il rischio per le persone che vivono vicino al Tagliamento non sia in contrasto con la tutela della sua naturalità, che sia possibile perseguire entrambi gli obiettivi, perché crediamo che tutelare il fiume e tutelare le persone devono essere la stessa cosa. In questo senso continueremo a lavorare dentro e fuori il Consiglio regionale. Presenti anche numerosi artisti a questa iniziativa chiamata Tiliment Anime dal Friul. Il tagliamento rappresenterà sempre un simbolo del Friuli per la sua unicità dal punto di vista naturalistico e paesaggistico e per lo straordinario valore culturale e identitario, bene comune prezioso non solo per le comunità friulane ma per tutta l'umanità. Un pensiero unanime condiviso da molti esponenti del mondo della musica, della letteratura e del teatro di tutto il Friuli che hanno a cuore le sorti del fiume. Dovrebbe essere scontato il fatto che si debba salvaguardare, no? L'acqua, il fiume, il tagliamento in questo caso e l'ecosistema tutto. A quanto pare a volte invece non è così scontato e bisogna ritrovarci, questo è importantissimo, bisogna essere qua, iniziamo ad essere in tanti, sono contenta, tanti e tante. E io oggi suonerò un brano insieme a Franco Giordani, un brano popolare friulano. Io ho capito l'importanza dell'acqua proprio scoprendo dell'acqua, del tema, insomma, proprio scoprendo la musica tradizionale di questa regione del Friuli Venezia Giulia, dove l'acqua è un elemento che torna in ogni brano tradizionale.